alle 7. Grazie a chi ci segue in diretta Facebook, a chi ci segue in diretta Twitter. Questa è la rassegna politicamente scorrettissima della Verità. Oggi è martedì ed è un gran piacere ritrovare il professor Lorenzo Castellani, LUISS, Scienze Politiche. Ciao professore, ciao Lorenzo, come stai? Buongiorno a tutti, bene, grazie. Allora, la giornata di oggi è tutta da interpretare, perché per un verso ieri è stato il giorno della ripartenza, sia pure lenta, sia pure parzialissima, sia pure con tutte le incognite che conosciamo, ma insomma i giornali oggi hanno echi, cronache, anche diverse storie, diversi racconti di come è andata questa giornata. Complessivamente molto bene. Gli italiani un'altra volta sono stati brevissimi, probabilmente migliori, anzi senza probabilmente migliori di chi li governa. Una seconda storia al calor bianco, tutta politica, che ieri i giornali non avevano fatto in tempo a registrare, cioè la vera e propria rissa televisiva tra Nino Di Matteo, già procuratore, adesso membro del CSM, icona per i grillini, e il ministro della giustizia Bonafede sul tema della mancata nomina di Di Matteo al DAP o vertice del Dipartimento degli Affari Penali della Giustizia. Queste erano le due alternative, entrambe diciamo poi tramontate. Di Matteo ha fatto una sortita fiammeggiante da Giletti, accusando il ministro di aver cambiato idea. Come se la cavano oggi i giornali? Gran sordina, bisogna andare molto avanti nella foliazione per trovare notizia, ma avrete la curiosità di come se la cava Travaglio? È una curiosità che vi leveremo tra poco. Attesa invece sul versante europeo, non solo attesa lunga, diciamo, di quello che accadrà sul Recovery Fund, MES, ma invece attesa breve per oggi. Stamattina alle 10 la Corte Costituzionale tedesca si pronuncerà sul tema del quantitative easing alla luce, diciamo, del diritto tedesco. E poi naturalmente l'economia con tutta una serie di questioni aperte, i titoli e poi l'inquadramento della giornata del professor Castellani. La Verità: pagliacciata in mascherina, le protezioni a 50 centesimi sbandierate da alcuni sono introvabili, così come i guanti in latex e l'alcol. In vendita in farmacia ci sono soltanto le costose FFP2 e FFP3. Quasi impossibile per i cittadini rispettare gli obblighi, la fase 2 parte con il piede sbagliato. Corriere della Sera: l'Italia riparte senza caos. Il Fatto Quotidiano individua i cattivi del giorno, che sarebbero, nella versione del Fatto, il presidente designato di Confindustria Bonomi e il capo di FCA John Elkann. Confindustria FCA, assalto alla diligenza, quindi il Fatto ci mette anche diciamo, una dose anti-industriale, dopo le manette anche un bel attacco all'impresa e all'industria. Il Giornale: dal Covid alla giustizia, infettato il governo, sulla polemica rovente tra Di Matteo e Bonafede. Il Tempo: dalla parte delle piccole imprese, il quinto Stato, protesta civile dei commercianti e delle partite IVA in tutta Italia. Repubblica: l'Italia in mascherina riparte con un po' di paura. E infine La Stampa, sul tema della politica internazionale. Ieri La Stampa aveva ospitato un'intervista al segretario americano alla difesa, che aveva detto: cara Italia, stai attenta all'influenza cinese, eccetera. Conte dice, per la verità in modo un po' ambiguo, non cambio politica estera, che però non si capisce rispetto a cosa, rispetto alla tradizione atlantica o rispetto all'ambiguità dell'ultimo biennio. Lorenzo, che cosa ti ispira questa giornata e questi diversi stimoli? Ma guarda, è abbastanza interessante perché un po' la cartina di tornasole, diciamo, di tutte le problematiche del sistema Italia, diciamo così. C'è l'episodio di Matteo, quindi scontro magistratura politica, in particolare magistratura Movimento 5 Stelle, quando sappiamo appunto che quel partito è stato da sempre molto vicino a certa magistratura, se non spesso ispirato anche da quella stessa magistratura, è ovviamente sia il segno del declino irreversibile di tutte le rotture in cui è caduto il Movimento 5 Stelle, ma anche un episodio di grave imbarazzo istituzionale, direi, su entrambe le sponde, cioè sia da parte della magistratura che da parte del governo, e vedremo come si risolverà. Certamente un PM in carica che va in televisione e lancia accuse così gravi
diciamo, è un episodio non trascurabile proprio per capire anche le istituzioni italiane, il funzionamento della magistratura italiana, i rapporti con la politica. Dall'altro lato c'è la questione ovviamente economica della fase 2, come si diceva, la difficoltà del governo in questo caso proprio di bilancio, in mancanza anche di strumenti europei e di capacità programmatiche di gestire questa fase 2 in maniera sensata, poi anche nel disegno, diciamo, dei vari decreti e della varia burocrazia a cui i cittadini e imprese sono sottoposti, e ovviamente anche il fallimento dell'idea di calmierare i prezzi delle mascherine senza prima trovare un accordo con le categorie che le producono, le distribuiscono e le vendono, che appunto sembra, diciamo, più velleitaria che altro, appunto dimostrano alcune inchieste. E poi c'è la questione, appunto, come tu dicevi, di politica estera, che non abbiamo idea di quale sia la politica estera italiana oggi, quindi in realtà non si capisce Conte cosa voglia mantenere precisamente. Io credo che lui voglia essenzialmente continuare ad avere un po' questa strategia del migliore amico, sia con gli americani che con i cinesi, strategia però appunto rischiosa, come abbiamo visto più volte, perché rischia di trasformare diciamo, l'Italia in un terreno di scontro tra potenze, e questo potrebbe sicuramente non fare del bene al paese. Questo mi sembra un po' il quadro, quindi un paese essenzialmente disorientato sia dal punto di vista istituzionale sia dal punto di vista economico, forse disorientato per l'economico è quasi un eufemismo, e sia dal punto di vista della bussola della politica estera europea. E allora prendiamo queste macchie di colore ad una e proviamo a ricomporre il quadro dentro la cornice fissata da Lorenzo Castellani. Maurizio Belpietro si occupa proprio della questione delle mascherine e racconta lui stesso, attenzione, intanto abbiamo un'invasione di campo felina, ma insomma anche Giuditta partecipa alla rassegna stampa, non dispiacerà ai nostri amici ascoltatori. Ecco, Giuditta sta, vediamo se ci consente però di leggere Belpietro. Allora, diciamo, Maurizio Belpietro ha fatto il cronista da marciapiede, racconta così: abito a Milano, ieri mattina, approfittando della mascherina per passeggiare in incognito, ho deciso di recarmi a piedi in redazione. Sono quasi 2,5 km in una delle zone centrali della città, il percorso è disseminato di farmacie, in tutto ne ho contate una decina e in ciascuna ho deciso di fermarmi per chiedere se avessero le mascherine chirurgiche e a che prezzo. E la scoperta, potete scoprirlo voi stessi leggendo il pezzo di Maurizio Belpietro, è che in tutte queste farmacie le mascherine a 50 centesimi ovviamente non ci stavano, le potevate trovare, le ha trovate Maurizio Belpietro, ma a 8 euro ciascuna, quindi l'operazione calmiere alla sovietica decisa dal governo non ha funzionato. Visto che siamo in questo ambito, diciamo, spicciamo la faccenda della ripartenza. Corriere della Sera, pagina 2, fase 2, debutto ordinato, poche file, bimbi nei parchi. È la cronaca di Fabrizio Caccia. Però sotto c'è l'inevitabile intervista, uno degli epidemiologi star di tutta questa fase, Margherita De Bach, sente il professor Rezza: ci prendiamo dei rischi, subito le zone rosse se i casi aumenteranno. Lorenzo, senza polemizzare individualmente col professor Rezza, però mi pare che si configuri il solito binario: se le cose vanno bene, che bravo il governo; se le cose vanno male, cari italiani, vi puniamo. Colpa vostra. Come funziona? No, beh, è sempre funzionato così. In realtà io diciamo, mi domando come funziona, diciamo, anche il modo con cui il governo si è mosso in questa seconda fase. A me diciamo, sconcerta abbastanza il modo con cui sono stati scritti i decreti, perché da un lato essenzialmente non si riaprono le attività economiche anche in quelle regioni, ce ne sono diverse, soprattutto al sud, in cui oramai non ci sono più casi da settimane, però poi si consente a un numero molto ampio ovviamente di meridionali trasferiti nelle zone, diciamo, rosse del settentrione, di rientrare agevolmente a casa, e appunto già da ieri è emerso che molti arrivano infetti o con la febbre o comunque con il rischio di allargare
l'epidemia. Quindi diciamo, trovo il modo con cui sono stati formulati questi decreti del tutto insensato, nel senso che molto probabilmente si sarebbe dovuto procedere per zone e per gradualità. Non mi sembra abbia granché senso tenere le persone a casa e poi permettere gli spostamenti intraregionali, soprattutto da nord a sud, quando è abbastanza evidente che il problema dal punto di vista epidemiologico sia al 90% nel nord. Quindi questo lo trovo veramente incredibile, nonostante appunto noi siamo sottoposti a questa sorta di dittatura tecnosanitaria di esperti e virologi che consigliano essenzialmente il governo, sono stati messi al ponte di comando da Conte, e quindi mi sembra insomma che sotto il cielo la confusione sia grande, con grande pericolo per le attività economiche, con grande sofferenza delle partite IVA, che ancora una volta mi sembrano la categoria più sacrificata. Quindi è un governo che mostra, diciamo, poca logica e poca conseguenzialità nel modo in cui si muove, nel modo in cui scrive decreti che peraltro non passano nemmeno per il Parlamento. Quindi essenzialmente è abbastanza sconcertante il modo in cui questo sia avvenuto. E per chiudere questa prima pagina con una nota di sorriso, non ce ne vorrà il ministro dei trasporti Paola De Micheli, ma insomma è abbastanza surreale la sua intervista a Repubblica a Giovanna Vitale, che la sente. Non c'è stato l'assalto ai treni a bus, dice giustamente il ministro, poi dice e ora incentivi per le bici. Già, ma forse il problema sarebbe quello di organizzare in modo efficace i trasporti per i lavoratori, perché in bicicletta si cammina bene a Roma Centro, Roma Parioli, Milano Zona 1, la signora col cestino, il cane a fare la spesa, però se uno viene dalla periferia e deve fare 15 chilometri, ho l'impressione che la bicicletta e il monopattino non basteranno. Premesso che nella Roma di Virginia Raggi, anche in centro, non è che si cammini granché con la bicicletta. No, proprio rischio e pericolo, diciamo. Esatto. Rischio e pericolo. Senti Lorenzo, abbiamo posposto ma la pagina grossa, dai, inutile girarci intorno, tutti stiamo aspettando di capire come il Fatto se la cavava tra i suoi due eroi, i grillini da una parte e Di Matteo dall'altra. Intanto inquadriamo la questione, facciamoci aiutare dalla Verità, invece da Maurizio Tortorella. La trattativa con i boss l'ha fatta Bonafede? C'è un punto interrogativo e di tutta evidenza vuole indicare la contraddizione. Nino Di Matteo accusa il guardasigilli, mi voleva capo del GAP, i mafiosi gli fecero cambiare idea. Lui, Bonafede, si dice esterrefatto, ma conferma il racconto del procuratore. Silenzio imbarazzato dei manettari grillini e del premier, grande sostenitore di DJ Fofò. Sì, sapete che la leggenda dice che proprio Bonafede, studente a Firenze, pur essendo siciliano di origine, sia stato allievo di Conte e poi si sia ricordato del suo professore quando c'era da trovare un giurista. Nella metà inferiore della pagina Sarina Biraghi dà conto della reazione delle opposizioni. La Lega dice ora il ministro si dimetta, i renziani vogliono che riferisca in aula. E i tre giornaloni nascondono un po' la cosa, perché voi immaginereste il Corriere della Sera, che come dire, sempre attento alle questioni di giustizia e invece peraltro poi la cosa è tutta maturata sulla 7, rete posseduta dallo stesso editore del Corriere della Sera, quindi ci sarebbe anche una ragione tutta editoriale per valorizzare la cosa, e invece bisogna arrivare a pagina 25 del Corriere della Sera, 25 proprio armati di tanta, ecco qui ci vuole il monopattino per arrivare a pagina 25 del Corriere della Sera. Pezzo di Giovanni Bianconi, cronaca Di Matteo accusa Bonafede, suo il voltafaccia sul DAP. In fondo, diciamo, maggiore evidenza, ma anche qui bisogna camminare un po' su Repubblica, 2 pagine, 20 e 21, la cronaca di Liana Milella, mafia e vertici delle carceri, duello di Matteo Bonafede, retroscena di Annalisa Cuzzocrea, il magistrato simbolo imbarazza 5 Stelle e la sfiducia tenta Renzi, e commentino di Sebastiano Messina, va in scena Sospettopoli, il primo derby dei duri e puri. Quindi Repubblica, e qui in fondo si sente l'influenza di Molinari, non prende le parti ma si pone in una posizione terza, probabilmente in altra stagione, diciamo, altri sarebbero stati i toni di Repubblica. La Stampa, anche in questo caso ci sono 2 pagine, che sono la 16 e 17, cronaca
di Grignetti e Lombardo, Bonafede travolto dal caso di Matteo, io condizionato dai boss, infamante. A pagina 17 c'è un po' l'uomo che morde il cane, nel senso che c'è un magistrato che però va contro Di Matteo, è Armando Spataro, che accusa Di Matteo e dice frasi inaccettabili per una toga, così disonora le istituzioni. Però insomma la notizia è che Corriere, pagina 25, Repubblica 2021, Stampa 16-17, diciamo una faccenda rovente per il governo viene buttata molto, molto, molto dentro le pagine, è in fondo un modo un po' di proteggere il governo. E Travaglio, già dal titolo capiamo dove si va a parare, l'editoriale del direttore del Fatto, buona fede. Tutto potevamo immaginare nella vita, fuorché di vedere il centrodestra e dunque anche l'innominabile e la sua Italia morta, c'è la Correnzi, schierato come falange macedone a difesa di Nino Di Matteo, il magistrato più vilipeso e osteggiato degli ultimi 20 anni. E va bene, ma direte voi, con chi sta Travaglio? Eccolo qua. Ma già 2 anni fa ci facemmo l'idea di un colossale equivoco fra due persone in buona fede. Ecco la cronologia. Travaglio, come fanno i pentiti, affastella tutti i dettagli per dire che purtroppo non si sono capiti. Andiamo alle conclusioni. In ogni caso, l'ipotesi che la contrarietà dei mafiosi l'abbia influenzato, il ministro, è smentita dalla successione dei fatti, oltre che dalla logica. Chi vuole compiacere i boss non offre a Di Matteo il posto di Falcone, ucciso proprio per il ruolo di suggeritore di Martelli agli affari penali, non al DAP. Ma Di Matteo si convince, memore dei 1000 ostacoli incontrati, eccetera, eccetera. Bonafede continua a sperare di portarlo con sé, ma ormai il rapporto personale è compromesso, anche se poi Di Matteo non manca di sostenere le riforme di Bonafede, e la recente nomina a vice capo del DAP del suo allievo Tartaglia, giovane PM del processo trattativo. Un'altra mossa che tutto può far pensare, fuorché a un gentile omaggio a Cosa Nostra. Lorenzo, allora Travaglio si cava dall'imbarazzo, dice a chi vuoi bene, a mamma e a papà, a tutte e due. Mamma e papà hanno litigato, però sono buoni tutti e due. Beh, certo, non ci aspettavamo altro atteggiamento, nel senso che Travaglio o strigliava entrambi o assolveva entrambi. Mi pare che abbia, diciamo, optato per la soluzione, almeno per il momento. Prendere una delle due parti avrebbe significato mettere in grave difficoltà il Movimento 5 Stelle, mettere in difficoltà Bonafede, che per molti versi è un emissario, diciamo, delle idee coltivate dal 2008 in poi, dal Fatto Quotidiano, quindi dal momento della sua formazione, e quindi chiaramente non c'era da aspettarsi un altro motivo e un'altra reazione. Dal punto di vista invece degli altri giornali è evidente, come si diceva prima, che l'episodio è imbarazzante dal punto di vista istituzionale. Lo è per la magistratura, lo è per il governo, lo è forse anche per il Quirinale, e da questo punto di vista quindi i giornali più istituzionali, più attenti, diciamo, alla vicinanza con il potere, come ha citato appunto il Corriere, ma in un certo modo anche la posizione di Repubblica è indicativa, essenzialmente cercano di trattare con molta cautela una questione che potrebbe diventare scintillante, diciamo così, dal punto di vista politico-istituzionale. Ora vedremo cosa succederà, potrebbe anche essere che la questione cada, tra virgolette, nel vuoto, nel senso che magari Di Matteo non fa più altre dichiarazioni, i media hanno dato una mano al governo e, diciamo, finisce lì la questione. Se invece lo scontro si dovesse prolungare, allora in quel caso ovviamente diventerebbe molto difficile da gestire politicamente, soprattutto per il Movimento 5 Stelle. Tu dici, molti sperano che la cosa si chiuda così e che i giornali di domani possano dedicare ancora meno spazio, questi, diciamo, i desideri di alcuni. A proposito di cose politiche, oggi non c'è moltissimo, però va segnalata l'intervista di un uomo che parla poco, ma quando parla viene molto letto, anche perché è un po' uno dei papà politici di Nicola Zingaretti, è Goffredo Bettini, eminenza grigia del vecchio PC romano, poi transitato nelle varie formazioni politiche successive. Lo sente Maria Teresa Meli e il titolo è un virgolettato proprio preso materialmente dalle sue dichiarazioni, quindi non è un titolo a senso. Non c'è spazio politico né morale per le trame contro il governo. Direi in modo drastico che non esiste lo spazio morale, oltre che politico,
per ordire trame e ribaltare l'esecutivo. Chi concretamente dovesse tentare queste strade fallirebbe e ne risponderebbe alla nazione. Possibile che dobbiamo anche rimestare in queste ore difficili nella piccola politica, quando invece dovrebbe essere il momento della grande politica, eccetera, eccetera. Lorenzo, va bene, al di là dell'abitudine dei comunisti vecchi e nuovi di tirar fuori sempre l'argomento morale, eccetera, che è abbastanza fastidiosa. Ma ti chiedo come va interpretata questa cosa? Nel modo più semplice, gran difesa del governo, non toccate Conte, oppure mani avanti, oh io ve l'ho detto non toccatelo, poi se qualcuno lo fa, caro Conte, io ti ho difeso, ho fatto anche un'intervistona sul Corriere, non dare la colpa a Zingaretti se qualcuno ti fa lo sgambetto. Quale delle due ti Beh, convince? ma no, a me pare un po' tutte e due, nel senso che lui nel momento attuale difende Conte. Conte ormai, ricordiamo, come emerge anche da queste interviste, non è più un Presidente del Consiglio del Movimento 5 Stelle, è un Presidente del Consiglio d'area, diciamo, l'area del centro-sinistra, in cui oramai rientra stabilmente una parte abbondante del Movimento 5 Stelle, il Partito Democratico e altri partiti di sinistra intorno al Partito Democratico. Ovviamente questo è un pizzino rivolto prevalentemente a Renzi, diciamo la credine tra i due personaggi è nota, e quindi appunto è il tentativo di Bettini anche di mettere le mani avanti dicendo Renzi io diciamo ti abbiamo avvisato, appunto non incolpato Zingaretti, non è il PD che vuole eventuali crisi di governo o sostituzioni di Conte, anzi c'è dietro questa idea, richiamo appunto alla morale, è che siccome il paese è in un momento di emergenza o di costituzione sospesa, per usare le parole di alcuni commentatori di sinistra, essenzialmente non ci può essere una crisi di governo da questo punto di vista. Questo è un po' quello che ci sta dicendo Bettini, questa mi pare l'esegesi, quindi andiamo avanti in questo modo perché così al Partito Democratico e a Zingaretti essenzialmente va bene, Renzi non provi a fare dei ribaltoni. Questo mi sembra un po' il film. 4 segnalazioni economiche. La prima sulla verità, Claudio Antonelli. Fontana querelerà l'INPS, dati CIG alterati. Di che si tratta? La Lombardia si scaglia contro l'INPS e dice per giustificare i mancati pagamenti della cassa integrazione fa scaricabarile sulle regioni, ed è abbastanza clamoroso se si arrivasse addirittura a un confronto legale tra una regione e l'INPS. La stampa dà conto delle difficoltà di gestazione del famoso decreto aprile, oggi siamo al 5 maggio, data fatidica, diciamo, speriamo di non dover dire pure del decreto EIFU, ma insomma chissà se e quando sarà questo decreto. Barbera e Lombardo dicono decreto da 55 miliardi, maggioranza divisa. Attenzione però a un paio di altre cose, perché Lorenzo Castellani è stato tra i primissimi a settembre, quando è nato questo governo, a dire attenzione alla connotazione anti-industria e forse proprio anti-impresa, e oggi ci sono almeno due indizi: il fatto che aggredisce Confindustria, nella prima pagina Carlo Bonomi insieme a John Elkann sono messi nel mirino, poi pezzo all'interno di Salvatore Cannavò, facite a faccia feroce, a Bonomi viene bene, ancora una lista di richieste per mettere le mani sui fondi della prossima fase 3, quindi si fa capire lettore del fatto, attenzione ai callidi industriali che vogliono le risorse che il governo sta coraggiosamente mettendo in campo. Mentre il tempo si occupa delle piccole e piccolissime imprese, ed è una brutta storia che fa bene Franco Bechis a raccontare. C'è stata una manifestazione di commercianti e partite IVA, peraltro molto composta, alle distanze eccetera, ma non solo non sono stati ricevuti, li hanno pure multati. Lorenzo, qua mi pare che più che mai la dicotomia tra garantiti da un lato, dallo stesso lato dipendenti pubblici, eccetera, e constituency elettorale giallorossa, e dall'altro lato tutti gli altri constituency elettorale, diciamo, dell'opposizione e non garantiti, sta diventando un divide sociale devastante, mi pare, no? Sì, sì, questo è un po' quello che abbiamo sempre detto, sia all'inizio di questa crisi pandemica, sia proprio all'inizio del governo, come tu ricordavi. C'è un pezzo di paese che è il paese poi che produce, quindi quello che paga le tasse che permette a tutti gli altri quindi
poi poter sopravvivere, che è diciamo molto penalizzato dai programmi di governo, perché quello è un elettorato che molto poco si riversa negli attuali partiti al governo, sono soprattutto appunto le piccole e microimprese, i lavoratori autonomi e anche appunto le piccole e medie imprese. In questo senso non ci sorprende anche il modo in cui sono stati scritti i decreti, in cui è stata pensata diciamo, questa fase di quarantena, tutto va a discapito di questi lavoratori, con in prospettiva diciamo, un problema abbastanza serio dal punto di vista economico-sociale, cioè che questa crisi, con un governo non adatto e non capace di supportare quelle categorie, finisca il lavoro che era iniziato nel 2010 con la precedente crisi, cioè che le aziende più piccole o più in difficoltà già siano spazzate via e con loro anche i loro lavoratori appunto che perderanno il lavoro. Però appunto proprio nella mentalità comunque di questo governo c'è proprio questo, cioè ridurre essenzialmente tutti quei micro e piccoli produttori o quelle partite IVA a favore diciamo di grandi gruppi industriali, perché il PD ha diciamo una certa attenzione verso quelle categorie industriali più grandi, oppure verso politiche assistenziali quali la cittadinanza o simili, che piacciono a entrambi i due partiti principali di governo. Quindi il problema è quello di rischiare una società diciamo schiacciata in cui c'è un'oligarchia industriale, un'oligarchia di produttori molto vicina allo Stato, tutti invece i medi che rischiano di essere verificati e poi appunto un numero sempre più ampio di persone che viene in un certo qual modo mantenuta o assistita dallo Stato. E questo mi sembra diciamo lo scenario verso cui noi rischiamo di andare e verso cui non dovremmo assolutamente andare fino a trasformarci davvero in una democrazia simile sudamericana o qualcosa del genere. Quindi, però questo governo appunto con questa prevalenza che dà ai garantiti sembra voler andare in un certo qual modo verso quella direzione, purtroppo. C'è un appuntamento importante oggi, ci avviciniamo alla conclusione, però è la verità, l'unico giornale a valorizzarlo molto, perché per chi ci segue in diretta, ora sono le 7:29, tra 2 ore e mezzo, alle 10, la Corte Costituzionale tedesca si pronuncerà. Giuseppe Liturri spiega bene, UE col fiato sospeso, oggi in Germania si deciderà il futuro della moneta unica indirettamente, il sommario mette a fuoco la questione, la Corte Costituzionale federale dovrà stabilire se gli acquisti della BCE violino la carta tedesca, intanto il MES avanza di corsa. L'ultima pagina è sulle questioni di politica internazionale e Lorenzo Castellani ne ha parlato nel sommario. Trump e Pompeo che accelerano nella individuazione delle responsabilità cinesi, quantomeno in termini di cover-up, di occultamento e forse anche in termini, diciamo, di genesi di tutta questa vicenda. Antonio Grizzuti sulla Verità: Pechino bloccava export di mascherine e taceva sul Covid. E l'Italia ieri, avevamo letto, il segretario alla difesa americano, sentito sulla stampa, lanciava un caveat, e oggi Conte rilascia dei virgolettati al quotidiano torinese, è Francesco Grignetti a metterli in pagina. L'Italia nel momento di massima necessità ha chiesto e ricevuto aiuti da molti paesi, tra questi vi sono anche la Cina e la Russia. Abbiamo gestito tali aiuti in totale trasparenza sia verso la nostra opinione pubblica sia verso i nostri alleati e, annota Grignetti, già qui c'è la prima risposta, gli alleati sapevano. Ma Conte dice anche di più, virgolette, quel che posso dire è che tra gli aiuti ricevuti, a proposito dei quali abbiamo espresso pubblico ringraziamento a ciascuno, mi piace ricordare lo specifico memorandum di sostegno all'Italia firmato dal presidente Trump. Insomma, non cambiamo politica estera. Posso confermare che la nostra linea di politica estera di oggi è identica a quella di ieri. Però Lorenzo, io non posso non chiederti, qui sembra una frase abilmente costruita come i responsi della Sibilla Cumana, ibis redibis non, è identica a quella di ieri, che intende i decenni di schieramento atlantico
o l'ultimo anno di oscillazione con la Cina? Perché qua sembra quasi che Conte oggi possa telefonare all'ambasciatore americano e dirgli: ha visto? Ho fatto una messa a punto, e poi all'ambasciatore cinese dicendo: ha visto? Ho ottenuto il punto dell'ultimo anno. È così o sono io troppo scettico? Sì, sì, no, beh, è evidente che Conte innanzitutto è maestro di queste ambiguità, diciamo così, ha tutti i trucchi dell'avvocato, e quindi diciamo abilmente maschera le sue posizioni. Poi a un certo punto alla lunga una posizione si deve avere una strategia necessaria, altrimenti si va a sbattere sulla politica estera come su tutto il resto. Diciamo che poi Conte dovrebbe spiegare questa cosa anche ai suoi alleati di governo, perché se la politica estera è quella di sempre, riferita a quando lui è Presidente del Consiglio, allora significa che la politica estera del governo italiano è la stessa di quella di quando Conte faceva il Presidente del Consiglio con la Lega. Quindi dovrà spiegare poi ai suoi vari alleati del Partito Democratico appunto le relazioni con Trump, le relazioni con la Russia, le relazioni con la Cina. Oppure appunto se invece è riferita ovviamente alla politica dei precedenti decenni, allora è una frase, diciamo, per certi versi abbastanza inutile, poiché diciamo così, seppure con oscillazioni, come dicevi tu, nessuno ha messo in discussione, almeno apertamente, l'appartenenza atlantica dell'Italia. Ciò che è stato aggiunto, ahimè, in questi 2 anni, soprattutto del Movimento 5 Stelle, è stata un'apertura molto forte anche su questioni economiche e strategiche nei confronti della Cina, con appunto una esagerata esibizione di questi accordi, e forse un'esagerata esposizione appunto proprio del governo con un autoritarismo come quello cinese. Quindi questa mi sembra un po' la situazione. Frase sicuramente appunto sibillina di Conte, di difficile lettura, vedremo i fatti cosa ci diranno, ma mi aspetto, diciamo, le consuete oscillazioni, appunto come dicevo prima, di una politica un po' che guarda ovunque senza concludere nulla in particolare. Allora, grazie al professor Castellani. Il nostro tempo è finito. L'invito è quello di passare in edicola a prendere La Verità. Se vorrete poi di seguirci questa sera alle 19, chiacchierata con Alessandro Rico, firma della Verità, e poi naturalmente ci ritroveremo domani per questa rassegna. Grazie a tutti e grazie in modo particolare al professor Castellani. Buon inizio di settimana e ci risentiamo martedì prossimo. Ciao Lorenzo, ciao professore. Grazie a voi, buona giornata.